E' stato piantato un mese fa, ma è stato scelto il giorno in cui avrebbe compiuto 78 anni, giovedì 11 maggio, per l'inaugurazione ufficiale dell'albero di Gio, un olivo circondato da panche di granito, a simboleggiare ciò che Giovanni Piccino, molto conosciuto a Olbia per la sua militanza nella politica e nel sociale, amava fare. Circondarsi di persone, dimostrare che la condivisione dei valori era l'arma più potente per combattere le discriminazioni e le ingiustizie. Un personaggio importante nella vita della città galurese, della politica, amava il significato reale e spesso dimenticato che porta l'uomo ad essere al servizio dello Stato e del prossimo. E' in questo senso un vero attivista. Così hanno voluto ricordarlo i tanti che hanno condiviso passaggi di vita con Piccino, un albero in suo onore in via l'Isola Bianca, nel terreno messo a disposizione dell'autorità portuale, a guardare la sua Olbia e il suo golfo lungo il quale amava passeggiare con la moglie Vilma. La commovente cerimonia, poco meno di due anni dalla sua scomparsa, con la famiglia e gli amici stretti intorno all'albero e un diario per consentire a chiunque di lasciare il proprio ricordo. Ci sono tre chicchi di caffè e una bustina di zucchero a simboleggiare quelle lunghe chiacchierate con amici anche sconosciuti che Giovanni Piccino amava fare davanti ad un caffè. E' il messaggio dei presenti a Olbia, lavorare insieme è tanto per rendere il mondo un luogo migliore.